Adesso è il momento di un'altra donzella, un po' più grande però, ed è Marina Villani. Eccola qua, che di sera abbiamo praticamente un po' salvato il filanzato, possiamo dire. Con adesso e domani, ci dedica questa bellissima poesia, Gerardo vieni che è per te, perché dopo mi servi pure tu. Adesso è già domani, si accendono i miei occhi nella luce del tramonto, il sole brucia le ore prima del tuo giorno. Nella brezza respiro il tuo profumo, l'eco del mare mi porta la tua voce. Onde impetuose si abbattono sulla sabbia, che conserva i nostri passi. Un sospiro mi porta a te, sfioro le labbra con le dita e sento il tuo sapore. Quanto manca l'aurora! Il cielo tinge di verbiglio il mio sguardo, un gambiano solca l'orizzonte. Profondo è il mare, profondo è il desiderio che ho nel cuore. Siedo da riva, socchiudo gli occhi. Nella mia mente è già domani. E dormo abbandonata sul tuo corpo, stretta nelle tue braccia, rassicurata dai battiti del tuo cuore. E adesso è già domani. Questi due peventoni, così devo dire, praticamente siamo stati un po' uno di la causa del loro incontro. La poesia, poi il fatto gesto. Quindi sono una coppia nati da scena. Quindi veramente un grande applauso. Ma il nostro, non mi riconoscevo il mio cammino, perché non pensavo che poi scattasse la scintilla. E invece ti sono proprio bruciati. E questo mi fa piacere. Se noi parliamo d'amore, quindi fa tanto. Sono che ieri sera, questo suonato qua invece scrive in vernacolo. E si sono fatte la famosa domanda e risposta. E nell'emozione, chi era presente lo sa, non gli ho fatto declamare la poesia. Poi lo potevo chiamare, non ti preoccupare, domande la declamo insieme a lei. E adesso glielo devo, ascoltiamo la sua poesia che è stata vincitrice del terzo posto in vernacolo. E ho una risposta poi a lei, perché se la sono scritta, eh, io ho detto. Se la canta, se la canta, se la canta, se la forza. Abbracciali. Guarda sto mare, triste e scuro come a me. E mi domanda perché sto c'era abbraccia un mare. E tu non abbraccia a me. Abbracciali stasera, astrigno me più forte. Puro sui miei pensieri, tienimi con te stamonte. Purtroppo, ma domani, nessuno c'è qualcosa. E dite un momento di doce. E poi, fammi morire. Guarda sto c'era, scuro come la notte. Chiammi solo su, ma nessuno c'è un'altra volta. Ste lacrime che ascendano, e in fondo nei pensieri. Sto stendo, dinto scuro, cadendo stasera. Bellissima. Grazie. E' un'altra volta. Lei la forza, lui era venuto per favore. Se la sono scritta, se la sono suonate, se la sono caduta. Vieni che ti premiamo. Vieni che ti premiamo. Stai vicino a lei, quando ormai siete una coppia, va benissimo. Quindi ti premiamo insieme. Insieme a lui. Ma guarda, la stecca secondo me è da spostare, non mi dite niente. Adesso, aspetta un po' no. Facciamo cos'è. Poi dopo, ma la stessa rimettiamo. Questa è la stacca. Ma non me la metto, ma la chiammi, perché la stessa la vogliamo. Fettiamo che entra in giro e il resto. A finire che qualcuno si fa male. Ok. Vai Bruno? In posa? A posto.